Noi greci amiamo il mare. Abbiamo attraversato il Mediterraneo sotto la spinta di Poseidone per trasmettere la nostra civiltà agli altri popoli. Amiamo anche la nuda terra che percorriamo in cerca dei pochi campi fertili che Demetra ci ha concesso. Ogni tanto abbiamo avuto qualche diatriba fra noi per un'offesa agli dèi ma ora qualcosa è cambiato. Atene solca i mari per esportare la democrazia e imporre il proprio impero con le armi. Sparta schiavizza gli noti e si chiude in se stessa avulsa ad ogni cambiamento. Abbiamo dimenticato il nemico comune. È scoppiata a una guerra fratricida che ci sta dinariando. Le nuvole si addensano sopra di noi. Cosa vuol dire essere adenisi? Cosa vuol dire essere spartani? Di chi siamo figli? Cosa vuol dire essere spartani? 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 Cosa vuol dire essere spartani?